Napoli, pieno! Tiziano Ferro infiamma il Maradona con parole d'amore per Napoli. La città continua ad essere luogo prediletto per i grandi artisti nazionali ed internazionali. Ed i napoletani hanno accolto con entusiasmo l'artista che non si è risparmiato nei numerosi omaggi, tra i tanti anche al calcio Napoli. Stadio Maradona pieno per lo show del grande cantautore italiano. L'evento era inizialmente previsto per il 2020, ma a causa della pandemia e delle restrizioni è stato infatti rimandato per ben due volte. Trenta i brani in scaletta, perdono il singolo che lo ha reso famoso in tutta Italia, e ancora è Raffaele Mia dedicato a Raffaele Carrà, oltre alle canzoni che hanno segnato il suo percorso artistico come Sere Nere, non me lo so spiegare la differenza fra Metti, il regalo mio più grande. Tra i momenti più emozionanti il duetto con Massimo Ranieri, una promessa fatta sul palco del Festival di Sanremo tre anni fa e che ha mandato in visibilio il pubblico napoletano con l'omaggio a Pino Daniele. Il maradone è poi impazzito quando Tiziano ha indossato la maglia del Napoli, celebrando ancora una volta lo scudetto degli Azzurri. a Pino Daniele ha indossato la maglia del Napoli,